Aeeeeeeeee vinceee! Mi ha fatto caro, mi voglio male! È diventato grande, infretta il mio giochi! Il mio tesoro è un miglio! Sì, dimmi che il nostro figlio... Non sono felice! Non ci sono fermati! Eh? Che c'è? Aeeeeeeeee vinceee! Mi ha fatto caro, mi voglio male! È diventato grande, infretta il mio giochi! Il mio tesoro è un miglio! Sì, dimmi che il nostro figlio... Non sono felice! Non ci sono fermati! Che c'è? Aeeeee vinceee! Mi ha fatto caro, mi voglio male! È diventato grande, infretta il mio giochi! Il mio tesoro è un miglio! Sì, dimmi che il nostro figlio... Non sono felice! Non ci sono fermati! Che c'è? Aeeeee vinceee! Aeeeee vinceee! Non ci sono fermati! Mi ha fatto caro, mi voglio male! È diventato grande, infretta il mio giochi! Ma il mio tesoro è un miglio! Aeeeee vincee! Aeeeee vinceee! Non ci sono fermati! Che c'è? Non ci sono fermati! E' diventato grande, in fretta il mio giugno, adesso ho un minuto. Sì, dimmi il nostro figlio, non ci sono felice, non ci sono per mani. Che c'è? E' diventato grande, in fretta il mio giugno, adesso ho un minuto. Sì, dimmi il nostro figlio, non ci sono felice, non ci sono per mani. Che c'è?